Grazie mille! Adesso vado perché il sole sta nascendo Io dormo ancora un po' Ciao, buio! E tu non svegliare nessuno, capito? Va bene! E neanche tu, capito? Sveglia, pigrona! Come mai la sveglia non ha suonato? Beh, io... Sono in ritardo, devo vestirmi Devo fare la merenda, eccetera, eccetera Ci penso io! Tu lavati intanto! Presto, ragazzi! Armando in ritardo! Siamo pronti! Bene, intanto io vado in cucina Armando a fretta! Forza, ragazzi! Hop, hop, hop e hop! Hop, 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 hop! E io dove mi metto? Ups! Il latte è... Pronto! E il biscotto? Arriva! Adesso vado! Mi hai perdonato! Sì! Prima il latte, glu, glu, glu Dopo il miele, gnam, gnam, gnam E il biscotto saporito Io lo inzuppo, ciuff, ciuff, ciuff E non dimenticarti di lavarti i denti Pane, burro e marmellata Per finire lo spuntino E poi con lo spazzolino E poi con lo spazzolino E poi con lo spazzolino Io mi spazzolo i dentini Anzi, no, farò così Prima faccio la pipì Anzi, no, farò così Prima faccio la pipì Carina! Me la sono inventata adesso Tu non ti lavi i denti Che buffo! Tieni lo spazzolino con la sinistra Certo! Noi nello specchio facciamo tutto all'inverso Adesso cosa fai? Vado a spasso Ciao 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 sole Ciao pimpa Ciao nuvoletta Ciao Ciao albero Ciao bella Attenzione Stavi per pestarmi Scusa, ma oggi ho voglia di correre Vuoi fare una gara? Sì Ma a modo mio E com'è? A chi va più piano Così Pronti? Via! Non così Più lentamente Lo sai che si fa fatica Devo riposarmi Io continuo Devo andare lontano oggi Ciao Un, due Un, due Un, due Un, due Ciao fiore Ciao Da dove venite? Da sottoterra La palpa ci ha incollato i petali nuovi Belli E tu? Cosa stai facendo? Prendo il sole Ehi, cosa vuoi fare? Un bel temporale con i tuoni I lampi La piozza E il petto Lo sai che sei proprio dispettoso? Lo so Sono fatto così Ma guarda che tipo Ehi, siete tutti spettinati? No Siamo pelati Adesso ci penso io Adesso li rimettiamo a posto Ci vorrebbe un po' di colla Grazie, Raffaello Talpa Prego Questo è tuo Questo è tuo No, quello è mio Ah, già Allora il tuo è questo Pimpa Il postino sta arrivando a casa tua Oh, devo andare Sono in ritardo, ragazzi Ciao Ecco qua Grazie, Gigi È già mezzogiorno Armando sta arrivando Il pranzo Ci penso io Intanto tu leggi questa lettera Forza, ragazzi Facciamo la pasta Fuoco Sale Pasta Cosa dice la lettera? Dice Dopo pranzo Dopo pranzo vado alla spiaggia Vuoi venire anche tu? Firmato Coniglietto Che bello L'Armando sta arrivando È pronta la pasta Presto, ragazzi Che buon profumino Hai fatto tutto da sola? Eh, sai Io Sì Ho visto dei fiori molto strani oggi Ah Non ti interessa? Sì, sì Avevano dei colori diversi dal solito Uno era rosa e giallo Un altro era... Psss Viola e rosso e... I denti Mi raccomando Vado alla spiaggia È lontana Lo so Se faccio tardi Mi fai un favore Sì Ciao